andiamo a vedere se parto la bambina che stanotte mi ha detto voglio fare un po' alternativa ma fammi sentire come è una seatta fammi dormire all'aperto fammi dormire insieme al popolo mandami al camping tipo fammi sentire come si sente una seatta di notte quindi stanotte ho fatto mi fai però sanzicava un po' la batteria andiamo a vedere se parte poi se parte e parte e se non parte non parte con il cavi se c'è la seatta a parte che c'è bravo di stare fortissimo tuo è la regola fondamentale a fare partire con i cavi e grafico devi aspettare un'altra seatta con appunto con questi prodotti i piedi fate catina costi cari se sei prodotto e se sei ferita vado a partire col busterino è una persona elegante anche se come mi disse correva l'anno 97 un signore di nome Gaetano di cognome C si è portato residente dell'aspettabile Monte Carlo già da anni nel suo appartamento dei 600 metri quadri all'interno del compressore del condiviso Roccabella mi disse un noto palazziano romano dice vedi Stefano ricordate che i soldi si fanno col popolo che in quanto è popolo è maus che in quanto è popolo è maus però i soldi si fanno col popolo perché i soldi si fanno a prendere tante casse da 100 milioni di lire all'epoca a due avere cucina e al monologale no a vendere in casa una serie se mi chiedi meglio avere mille clienti da mille euro a polizza o due clienti da 500 mila euro a polizza è molto meglio avere mille clienti da mille euro a polizza perché se c'è due clienti da mezzo milione d'euro uno se ne perdi uno questo mouse è la struttura che fa la difficoltà se hai mille clienti e mille euro a polizza ne perdi due se ne hai altri 998 sarà più facile di fare quei due e quindi i soldi si fanno col popolo cazzi detta sua in quanto è popolo è maus apri se ha fatto non lo so ma se anche non parte c'è avendo il busterino e secondo te sto male se c'è la set c'hai i cami e fai casino in mezzo alla strada attenzione i dettagli fa differenza senti che il lavoro senti che musica senti che sinfonia a bella che hai ricaricato sei ricaricata ora troppo sta da un affancio di detto e viva la vita tutta la vita guarda per te stanotte riportavo una becca nel popolo c'è dormito l'esperienza a terra di malefatta e ma basta saus secondo te sto male viva la vita guarda per te